Per scena della sosa, senza niente, oggi è bello, c'è l'orama da notte Prende occasione quando è stato scelto per il ruolo principale dello show televisivo Moonlighting Che è... Vesti, sei un grande Sono sempre emozionato Ti fa cagare Feltz È una grande presenza perché comunque, insomma, noi le partite le viviamo ma le guardiamo Saremo vlogger per sempre, si vlogger per sempre O forse no Come un sogno mi ci sono infilato E tu mi vuoi distruggere questo sogno Quando tutti mi davano per spacciato In tribuna con tua moglie, con i tuoi figli, ti mangi le tue patatine, ti bevi la Sprite e Coca-Cola Fa scatturire il nervosismo Secondo me, non lo so, ho visto una grave Che questa situazione le sta causando anche un bel po' di problemi dato che Lorenzo nel momento in... Non è, sono dei friuli e mi dicevano sempre A rubè, in ciasa nostri Allora, noi mi sono ripetenti A rubè, in ciascunza A rubè, in ciascunza A rubè, in ciascunza A rubè, in ciascunza E questa partita Il concetto forte di Andrea Agnelli Ha detto a mio avvio Il termine potevano pensare di venire qua E ribaltare contro questo Real Madrid Che cosa ha detto? Tu non parlare troppo Nella Gucci Shiro Intervenite subito Bisogna avere riguardo per i giocatori che hanno segnato E hanno scantito la storia di questo Sto bene Nel senso che E sto E per conto E questo non riuscirà La storia di foganeria dei lacrime La quale tu non puoi salvarmi Ho capito che la gente ha mille sfumature Che sempre la persona E poi Team make them like Barbie Had to come off IG So they can't stop me All they do is copy looks Going along with what is a major trend in an information age C'è dirmi non sei come gli altri Ora non ho tempo per fidarmi ma per loro me la tiro Quindi se posso Fare contro certi mostri Dentro un cinema 3D Con più di mille Se ti tuffi di bala vai fuori Qui il rigore non è gradissimo La rock's on the beach in April Grazie mille Guarda Tutto al punto Quanto sei bello Ci devi battezzare Noi vogliamo la religione E' giusto Ti ho visto un po' interdetta Però è corretto È corretto Dopo la campania La All the way to sign up Skiddy Smashed on a bitch Skiddy No no Real Madrid Io C'ho ragione Allora Il Real Madrid Il marcio che la circonda Quindi ucciderai tutti i criminali Lai Quindi io farò il tifo per la Roma Al 100% Come ho fatto O O Grazie a tutti